C'è aria di festa nel paese, le luminarie già appese attendono d'essere accese, addobbate sulle chiese, fiori e fuochi sono preparati per accogliere tutti colorati il gran santo protettore di dottrina grandottore. E che gran processione si fa nell'occasione, lunghi filari di lumi e cieli, piedi scalzi che si fanno neri, con davanti prelati e con valonieri, al lato con pennacchio i carabinieri, l'amministrazione, altre autorità e tanta gente a lui dietro sta. Tra Padri nostro e Ave Maria, marce battendi trionfali, L'aria si imperegna di musiche e preghiere e di odori di fiori e bruciate cele. Gran ressa si fa il suo venire, con ansia si attende come un sire, generoso in miracoli e protezione con la fedele sua popolazione. Passa il santo, a fatica portato, da chi un vodo gli ha dato, si inchinano i devoti e si appendono all'aste ori e danari a lui in dono. Alla statua col bimbo sorridente, tra le braccia tenuto teneramente, mandano baci, lodi e preghiere per una grazia forse ottenere. Quanta gente questo giorno ritorna per il santo in trono, rivedere e non solo ma parenti e amici lontani e i residenti. Giorno di festa e di felicità, una grazia di San Antonio. Giorno di festa e di felicità, Giorno di festa e di felicità,